Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Mi sto scherzando. Dissociati completamente? Mi sto dissociando. Mi dissocio, mi dissocio. Ma che cazzo dici? Sto scherzando. Ma poi come cazzo ti viene in mente di dire una cosa leggera dopo che ti sei rimanato un napoletano? Ma ti svegli. Sto scherzando. Gaia, ma tu stai fuori. Ma tu adesso una sigaretta. Una sigaretta, dai ce l'hai sicuro. Dai, ma ne avete due in mano. Cioè vuoi dirmi che una per me non l'avete. Però faccia... Solo perchè non ho i soldi. Solo perchè sono povero. Tu non mi vuoi dare la sigaretta. Solo perchè sono povero. Only for...for...because I am poor. Only for this. Ma cazzo, vaffanculo. No. Scusate. Scusate. Oh! Vai, spingi, bro! Vai, bro! Chiudilo! Chiudilo, bro! Chiudilo, bro! OHHHHH! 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 DROOO! Stai in capa, bro! Sta in capa, bro! E' l'era. Oh, scusa... Ma questo cazzo c'è i capelli viola Ah no? Ok Cazzo che duro tu non ho paura eh Io non ho paura per niente Io non ho paura proprio un cazzo eh Io non ho paura proprio un cazzo eh Non ho paura un cazzo Andata Andata? No? Ah ok era già andata sì Chi è il Pacciani che faceva questa poesia? Grazie mille caro Sì niente Buona giornata e arrivederci Buona serata Buona serata anche a te caro Ciao Bro è rosso ma io sono un criminale Bastardi Passo con rosso Vaffanculo Simba Daru Hai paura di me bro Assurdo Simba passo con rosso eh Stai attento Ho visto il culone primo Spero tu abbia superato dall'unula comunque Io di solito sono quello che cerca di mostrarsi disinteressato Non si chiude? Se la dà lui la carta? Cosa cazzo ha fatto sto scemo? Cosa cazzo ha fatto bro sto scemo era pure scala guarda No ma è tutto ricoglionito questo bro Ma come cazzo stai ma non drogarti prima di andare al lavoro bro porca madonna Va bene che state lì a farvi coca e mignotte bro La scola porca diazze Vabbè Oh grazie Porco dio Porco dio Perché vi dico Fatemi provà Tanto è profit Madonna puttana E fatemi provà a giocare No Cazzo Porco dio Si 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 no giustamente Tipo il pipega Cioè No vabbè quello non è tanto bravo a far contenuto Però ho capito E no è stato il pipega Cioè con la bustata che ha avuto Poteva fare dieci volte tanto Vero Tipo l'Uli Ziv Che è un po' bustata Però è brava Esatto L'Uli Ziv invece Ma neanche troppo Però dopo due mesi sto come un fiore Quindi lasciateli No Mi sei in sofferenza capo Ma la tua ex vede questo di live Ma ci sono Beh allora Oh Perché ma Ma lo lasciate Ma lo lasciate io poi Ma cosa che cazzo 73 il gab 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 73 100 bit 100 bit 100 bit 100 bit Ma che vuoi? Ma che hai detto Sofia scusami? Ma che cazzo che cosa pensi? Che non sia conscio? Io sono di Fornovo, bello Fornovo, c'è quel ristorante molto buono di Pioli, il calciatore Dove sta? A Fornovo, a Pianino in realtà Ma dov'è Fornovo? Ah per fare i soldi ormai si fa di tutto Roma, merda meglio o Lazio? Ma cosa c'entra? Ti fate Roma o Lazio? Roma Roma No scusaci Fuori allo stadio siamo andati, scusate Cosa siete felici di aver vinto la coppa del nonno? Cosa ti dici tu? Io tifo Inter Ah allora è nata male Cosa ti dici tu? Sei milanista, giuventina? Invece io tifo niente, però mi diverto a vedere un po' i difusi Esatto Quelli che si scattano Io ormai mi dispiace Io che sono famoso posso venire a Dino No posso venire a Dino? Bro, Gab è vero che sembra ad Dino uguale Ma cosa la Dino bro? Posso venire vicino a te un attimo? Così posso fare lo screenshotino e messo... Sento l'odore di spezie Sì No non sono io Posso venire vicino a te? Posso venire dietro di te? Sì bro, aspetta devo scopare l'odore di spezie Oddio, ma ti ne hai aperto il freezer? Tanto non le fai che tu le bollette È vero, ma io non le bollette Mi dispiace, ma sarà il mio questo È un malattia Oddio, ma però mi sta scegliendo tutto Mi sento un po' male Ti apri spondimi Tutto il tempo Ah, vabbè Puoi bere? No, voglio leggertelo Perché è sicuro che mi cade? L'allettica lo ho messo No, no, guarda il culo Vuoto Ah, è vuoto Vedi, adesso siete stupidi Adesso iniziano a spammare questi Guarda le becana, porca puttana Ah, perché, cioè scusa Se loro spammano Sono loro che ci rimettono O tu Questo è il mondo O tu Eh, no, ci rimetto Ah, certo, però si È una moda? Eh? È una moda? No, no, no È una diretta per i miei amici su Discord Ciao, ragazzi Ciao Saluta il club di Warzone Ciao Ciao, ragazzi Ciao, amo Un bacio raggio a Scavaldi Un bacio raggio a Scavaldi Oh, ma manda un Domper Io mando un Domper guardate se un coso la vampira